Basso giallo, eh, tieni su quelle braccia. Stabilizza, prendi i punti verso il mezzo, verso il mezzo, verso il mezzo. Bravo, giallo, la guarda sulla gatti, dai. Spira. Mi sta spingendo la gatti. Vai, giallo, vai, giallo. Spingi giù, spingi giù. Spingi giù, spingi giù. Non stanno spingendo la gatti. Stabilizza, prendi la gatti. Spingi giù, spingi giù, spingi giù. E' uguale! Spingi giù, spingi giù. Stabilizza. Spingi giù. Ciao! Bravo, buono e buono. Grazie. Grazie.